Aspetta, lo dico io quando Vai, no Seduta Vieni qua, vieni Tieni, ah, qua Seduta Seduta Seduta, alzati Vieni, la rocchetta Seduta Brava Dammi la zampa Seduta Lo vuoi? Lo vuoi? Seduta, seduta Alzati, alzati Tieni, tieni Seduta, brava Ferma, dammi la zampa L'altra, l'altra zampa L'altra, brava Abbaia Abbaia Giù, giù Stai giù Ferma Ferma Ferma, eh Ferma Oh, guardami Asia Ferma Ferma Vai Brava Brava Aspetta, prendi la pallina La pallina La pallina Prendi la pallina Brava Brava Prendi la corda Asiché Asen Asin Vieni qua Vieni Asia Asi Vieni ode Vieni non ti muovere ferma, ferma vai brava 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 buona salsione di papi brava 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 papino